vai con i fuochi io spero sorella con lo scimpanso sorella non mi caga sorella si fa sempre che caga la sorella non li può dire ma ma sono sopra ma che belli no sono belli ma spostati non vedo vai che figata dai bellissimo erano proprio sotto sotto ma sono tutti finiti cos'è l'economia no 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 ancora laggiù li fanno ma lo metti anche tu il laser ho come un laser io 89, 89, sei sei lì che sei impazzetta no sa benissimo hanno paura no sa bene guardati i fuochi ha paura Gino non le verso bene guarda ma no non c'è la tua c'è anche sentiti i cani del quartiere ebbè dove è la sorella con la scimmia è sorella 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 no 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 non discorso ma va a vedere la sorella qua sorella sorella i fuochi sono belli ma non si potono fare così vedo tanto che sto guardando non c'è i fuochi qua c'è un bordello quando ti ho risposto non c'è un bambino non c'è sui Oddio! Ma che figata! Grazie! Grazie! Ha gente con dei problemi psichiatrici! Molto figo! Molto figo! Che figo! Ha gente con problemi psichiatrici! Ma arrivano questi! Sì! F***! C'è gli panoramici! Sì! Che figo! Che figo! Che figo! Che figo! Che figo! Che figo!